Ok ragazzi, benvenuti a questo nuovissimo video, sempre dal vostro nero preferito, nero di youtube tornate dalla oltretomba, penso che si dica così, e là non può che facciamo un video, vede che visto che faccio la vita da disoccupato, i miei giorni di lavorazione sono durati, come dire, mi ha scopato, ma va bene, va bene l'odorezza, sono le sette e mezza di mattina, ma mi sono già svegliate per fare i video, devo ancora tornare a dormire, quindi calmi, ci può essere così, lo faccio, lo faccio, lo faccio, lo, italiano, lo faccio per voi, comunque sapevate che Alessandro Magno era gay? Cioè oggi, alessandro è un nero di cultura, un nero che si prova su tante cose, vabbè, sto guardando un documentario su Alessandro Magno, scoperto che era gay, proprio gay, quindi, un saluto a Alessandro Magno che nel 360, prima di Cristo o dopo Cristo, penso che era dopo Cristo lui, è che portò il gayismo in, il primo uomo, penso che sono dei pochi uomini, ok? Un saluto ai miei amici LGBT dopo questo messaggio bruttissimo che ho dato, nient'altro, siamo tornati con Lazza parte 2, il Real Talkerat, vedete che devo tornare a fare i video, devo trovare quella spinta nel culo in più, quel dito nel culo proprio in più per tornare a reattare, detto da me fa proprio ridere perché ogni volta che torno, poi non ci ritorno quindi, speriamo che sia una volta buona, metti like, iscriviti se sei nuovo, soprattutto, ricordate che sono il nero di quantiera, Lazza, Real Talks! particolarmente tutto, oh zio sta scherzando, aspetta un attimo, non si sente un gaz, non si sente un gaz, non mi esce, non mi esce l'audio, può stasera avanzare, facciamo così, facciamo così, l'audio lo facciamo così, mani d'ora ed in via la uscite, facciamo così, vediamo se va adesso, andiamo! questo, grazie! mh, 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 guarda che c'è il ritmo nel sangue, guarda, guarda come bounce come taglione, ce l'ho nel sangue, io ce l'ho nel sangue, grandi cheat, grandi cheat, ah, sì! ok quella di... e sai che io... è tutta una cheat, tu no! ah, è vero che te... no, ma puoi iniziare, lo proprio vuole! no! Real Talk, puntata speciale, e so che lo dico sempre, però questa volta è veramente speciale, perché dopo sette anni e mezzo è tornato a trovarci da Milano, la zino! ciao raga! il ritorno del figlio al pro... lui non l'abbia mai cambiato! dico raga, ma tra l'altro quel maledetto di Zala, non ha colto la mia citazione nel clothing perché qua, invece che metterò... lo diranno poi, vediamo... vediamo se il pubblico gradirà... fammi sbilanciare... bosca, sbilanciamolo tutto! dimostriamolo subito, vai! let's get it! hey, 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 hey! ma la Real Talk bella bosca, bella khaled, bella kuma let's go! ma dai, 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 posso mettere anche io l'occhiale, zio, stai scherzando se lo alza gli occhiali... se mette gli occhiali anch'io... sto scherzando... sto scherzando... sto scherzando... sto scherzando... se lo alza gli occhiali, devo mettere anch'io gli occhiali... ehi... ehi... volevo dire due cose... ehi... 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 oh... tu e bitch dentro il nuovo coupé la fortuna gira a me anche se il cambio croupier... oh... to le spalle come al lancio... ma l'alza non ha fatto... non ha fatto cosa quest'anno... ehm... sa... c'è Sanremo... anzi... devo anche un po'... devo fare qualche reaction delle canzoni di Sanremo perché qua... vi si capisce no... ehm... Rick Ross... Dio perdona io no... big boss... per me sei mister nessuno... mogol... spegni... l'Xbox... sei già schiavo dell'hype... ti vedrai col lip gloss... sopra un carro del pride... scegli... one pack... two pack... three pack... studia... gangsta... webstar... che farfuglia... noi phone... noi mac... noi pad... nulla... bombe nel set... fra i falluia... tra mi che non ti risolvere addio... se quel pezzo è andato male... non era mio... ha ha... ciao a presto... credo più nella... se quel pezzo è andato male... non era di... non era suo... chiaro... è compatibile... ed è chiaro... doppio chiaro... prima o meno a dirlo... addio... soprattutto quando trovo scritto YUM nella bio... ehi... mi stavo chiedendo come mai... al grande fratello VIP... fra io un VIP non l'ho mai visto... diventa un grande fratello VIP... se mi invitano in TV... mi volerà più di un Cristo... finirà che la linea interrotta... non mandate l'invito... se volete un consiglio... AMI le troie in bancarotta... cercano domicilio... da quando è morto Silvio... sento troppi disc... però ancora non ho visto... nel tuo block i RIS... ehi... giuro bro mi disp... che il tuo disco... sarà un flop... fallo in floppy disk... ehi... così fresco fra che manca un igloo... hai fatto un pacco di soldi... hai preso un pacco di view... ehi... se mi lasci vivo... meglio per te... perché il giorno che mi sdraiano... non ho capito cosa ha detto... io... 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 ma che stavo guardando... io... poi... io.. c'era.... come se la è bloccata? ì... ah... cioè in view... ehi... ... Fatti selfie con la stick Sei più real con una colla stick Non ero pronto per questo switch Sì bro, calmati Calmati Adesso puoi andare Fatti selfie con la stick Sei più real con una colla stick Nel tuo disco chiedi il fit Però poi sembra che frari tu il fit Tiente VIP nella boutique Striscio la carta come avesse un tic Fra la mia merda e del lit Sento la tua dopo schiaccio del lit Ho la coscienza fin troppo C'è, qua il brother ha detto la mia merda Non l'ho capito ma ne va Pulita come le mie Nike Fra se vuoi posso montarti un'amica Non monto più Daikin Non si compete tu in me Fra c'hai sempre creduto per quello Avevo sete finita che mi son bevuto il cervello Sentilo il basso è tipo un onda d'urto Ti stacca dal suolo Qua trema tutto peggio degli schiaffi di cannavacciuolo Prego non rifare a casa Ascoltatemi No non copiatemi Se vi va vi posso invitare a casa A vedere come sono fatti otto platini Mi chiede alla gente Sanno che quali... Questa è un dissing Questo è... Sicuramente è un dissing Ma non ho capito... C'è... Se volete come ha fatto un disco d'ur No, ha giusto un disco platini Ho preso uno al disco d'ur Vedi? Non ho anche ascoltato le cose che dice Porca puttana Che lì? Su Ha detto Se volete un disco platino Che non lo vuole andare a via Al van dietro Su la vita diventa la lunga Degliosa Andiamo avanti Quello che devo dire It is what it is Quello che è quello È quello che è Ah scusa Ok Che mi lasci in pace Stai perdendo solo tempo So che chi disprezza compra Ma per me tu non hai pace Bomba No, l'ultimo però What the fuck was that? Yes sir Sono tornato a casa Putta la pasta Kuma È pronta Livello querela di condimento La pelle che si stacca Rock steady Ho iniziato questa storia Che tu non c'eri In bocca non c'è una lingua C'è una glock semi La sua pustia La ciliegia Dentro al monceri Fa sua giù sul zocca Tipo box che vi Oceani I tuoi versi nel net Sembra l'Octoberfest Però è il retro del club Questi rapper qua Non passano il test Torneranno a casa scarsi Fra con me Kanye West Il mio motto nel dubbio scopa La passami il fiode Nel lavoro sodo Ma qua mi sembra Gomorra e sodo Ma rimane sulla soglia Fra se è un culo sodo Ma ci parlo di cervello e piatta Fra con me una sogliola Stassi farabutti Con il triplo dei flash Non sono amico di tutti Sono amico dei cash Questi pensano di fotermi Non ho capito Non sono amico di tutti Sono amico dei gay Non ha basso Un saluto ai miei amici LGBT Mi mi spiace pentitevi Non sento finché avete un archi Dieci centimetri Oh Soldi sotto il materasso Il letto ai king sides Sto facendo altri 6-0 I tempo che ti distrai E non credo a sti bambocci Gonfi senza fischi Crederei più a sapo bulli Che mi batte in freestyle E non credo a sti bambocci Sì ripresa la sua Sì ripresa la sua Sì ripresa la sua Sì E non credo a sti bambocci Gonfi senza fischi Crederei più a sapo bulli Che mi batte in freestyle Oh Io ho dicendo a sapo bulli Oh Sì Cioè oggi la gente ha rotto il cazzo Su youtube Cioè su Su social in generale Eh mare fuori È mare fuori Ho visto il trellare Porca puttana Non va Non va ragazzi Dovete guardare la serie tv Guardatevelo per voi Stop campare Bro Basta no E per voi guardate voi Che ce ne frega a noi Cioè Ci sta mare fuori Ci sta mare fuori Sono curioso di guardarlo A tua mamma non piaccio Pensassi a parte di un clan Eh Odiovo il freddo Alla fermata del tram Voglio degli haters nuovi Quelli vecchi sono i miei fan Sì Tutta sta fama Non mi manderà in tilt Voglio haters nuovi Quelli vecchi sono i miei fan Plus a po' bulli Io sono sempre lo stesso Come gli occhi di Clint Eh Chissà se Bugo Si ricorda quel film Non sono Adam Io gli ho cambiato vita Con un tweet Un solo dio Denaro Sti nuovi artisti Sono zombie Verano Tu ti sei fatto il personaggio Che babbo Piangere in tele Perché hai fame Alla Denaro Sono partito da zero Scrivo anche in aereo Così ti sembra davvero Piovano soldi dal cielo Mi volevano morto E li conto da settimane Volevo farmi una sega Però le mani occupate Tengo le orecchie tappate Chi a volte voleva farmi proprio una sega Ma poi di quelle sega lì che fai La tua casa diventa la calvola più bella al mondo Perché era più bianca La più bianca che tu abbia mai visto nella tua vita A volte Magari quando sei tipo Sei obbriaco Che cerchi di Capito? Cerchi di Cerchi di Cerchi di Non se ti dava su Ci può stare Non siamo perfetti Però Non si Non si Eh Sento le cose che dicono Tu fai Godfather Però al micro Sei un microbo Il nuovo disco è quasi pronto E ti dirò che se mandi tutto in replay Sai già il titolo Aspetta Ha sporadato il nome del suo nuovo album Se mandi tutto in replay Sai già il titolo Quello vuoi che adesso mi vengo a Vengo a sentirlo di nob Ma tu Vai su Instagram Qualcuno ha già pensato L'epitappio sulla pietra tombale di chi di dovere Però fratello Cioè Dio una roba Ste foto che abbiamo fatto loro Veramente Io Io chiederei I diritti dietro Perché veramente Che hanno fatto le foto No good Allora Lazza Dica Zala Sei il solito bastardo di sempre Cioè Meglio Meglio Sono anche peggiorato con gli anni Sei pure peggiorato Ma È quel peggioramento Che in realtà Ci arrapa A livello musicale Devo dire Molto bene Mi hai fatto là Il mio climax Che me gusta Che cazzo ti devo dire Che cazzo devo stare a ascoltare Sta roba qua Dai su No vai Punto e E miss Sono qua Orologio Come Ronaldinho Con il slow mister Lazzino Che ti fa il ghi Aspetta Mi ho fatto un replay Ma va tu Ma ragazzi È stato bello Ci vi darò un altro video Sempre da boss Nero Di quartiere Ok Sono tornato No Pensavo di avere stoppato Ok È finito Ciao a tutti